BUMBA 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 STOMACO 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 POSTA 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 METTERE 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 RANA RANA MALATO MALATO FORTE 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 LUNGO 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 SPIACENTE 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 POSTA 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 FUNCA LUNGO LUNGO AQUILONE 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 Ancora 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 Grido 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 Provare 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 Mangiare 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 Infermiera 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 Friggere Caldo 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 Raccontare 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 Pane pane aquilone ancora grido provare mangiare infermiera friggere caldo caldo raccontare raccontare pane pane guarda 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione squillare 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 ascolta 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 parola chiedere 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 Dai un'occhiata. Righello. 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Calzini. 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 Nuvoloso. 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 Guarda. Guarda. Prima colazione. Prima colazione. Squillare. Squillare. Ascolta. Ascolta. Chiedere. Chiedere. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Righello. Righello. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Calzini. Calzini. Nuvoloso. Nuvoloso. Seguire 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 Disegnare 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 Appena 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 Orologio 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 Bollire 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 Mossa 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 Manzo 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 Asciutto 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 Guidare Guidare Dito del piede Dito del piede Dito del piede Seguire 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 Disegnare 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 Appena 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 Orologio Oro Oro Orologio bollire bollire mossa mossa manzo manzo asciutto asciutto guidare guidare dito del piede naso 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 mela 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 formica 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 AVERE INDIETRO INDIETRO CHIARO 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 INDIETRO STARE IN PIEDI ZUCCHERO LIBRO AVERE INDIETRO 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 STARE IN PIEDI STARE IN PIEDI INDIETRO ZUCCHERO ZUCCHERO LIBRO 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 PISELLO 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 BISOGNO PAZO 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 INDIETRO INTERRUTTORE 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 SIIO PONTE PAZO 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 Pollice Dado Sangue Spazzola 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 Pisello Pisello Bisogno Bisogno Zio Ponte Ponte Pollice Pollice Dado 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 Sangue Sangue Spazzola Spazzola Marrone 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 Dulce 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 Notare Pepe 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 Conoscere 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 Autunno Orso Lode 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Marrone Marrone Dolce Dolce Notare Notare Pepe Pepe Conoscere Conoscere Triste Triste Autunno Autunno Orso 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 Lode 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 Prendere Prendere in prestito Prendere in prestito Uccidere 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 Penne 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 Viso Viso Sorridere Tacquino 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 Viso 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 Farfalla Riposo Riposo Uccidere Scusa Pelle Pelle Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Tacquino Tacquino Viso Viso Di Amaro Amaro Farfalla Farfalla Riposo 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 Assente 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 Parimento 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 Alluno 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 Grazie Torre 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 Soffio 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 Studia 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 Perno Inviare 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 all'uno grazie grazie torre torre fermare soffio soffio padre padre studia studia insieme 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 camminare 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 debole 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 trova trova punto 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 trova il giro il giro il giro il giro il giro Coniglio. Bicicletta. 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 Spingere. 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 Coraggioso. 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 Insieme. Insieme. Camminare. Camminare. Debole. Debole. Trova. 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 Punto. Punto. Il giro. Il giro. Coniglio. Coniglio. Bicicletta. Bicicletta. Spingere. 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 Coraggioso. Coraggioso. Parte inferiore. Parte inferiore. Parte inferiore. Parte inferiore. Parte inferiore. Tritare. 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 Barbiere. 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 Figlio. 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 Arretrato. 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 Giardino. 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 giardino collo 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 attraverso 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 contro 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 amore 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 parte inferiore parte inferiore tritare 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 barbiere barbiere figlio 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 arretrato arretrato giardino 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 collo collo attraverso attraverso contro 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 amore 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 vedere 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 contare leone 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 Amico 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 Forchetta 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 Osso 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 Vecchio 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 Cena Mostrare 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 Gatto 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 Leone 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 Amico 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 Vecchio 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 gatto lezione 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 fumo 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 menzogna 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 palcoscenico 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 serpente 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 riso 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 piaci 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 sognare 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 Muscolo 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 Lezione Lezione Fumo Fumo Menzogna Menzogna Palcoscenico Palcoscenico Serpente Serpente Riso Riso Piace Piace Rendere Rendere Sognare Sognare Muscolo Muscolo Porta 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Pesce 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 Sposare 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 Sedersi Abbagliare Abbagliare Aspro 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 Volere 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 Tartaruga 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 Genitori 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 Porta Porta A buon mercato A buon mercato A buon mercato Pesce Pesce Sposare Sposare Sedersi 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 Abbagliare Abbagliare Aspro Aspro Volere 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 Tartaruga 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 Genitori Genitori Cucina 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 Lavaggio Affamato Ventoso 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 Umano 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 Segreto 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 Femmina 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 Piangere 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 Vittoria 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 Esame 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 Cucina Cucina Lavaggio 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 Affamato Affamato Ventoso Ventoso Umano Growing Finalmente Humano Segreto Segreto Femmina Femmina Piangere Piangere Vittoria Vittoria Esame Esame Orecchio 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 Lieto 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 Romanzo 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 Caccia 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 Partire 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 Mano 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 Danza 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 topo giocare giocare orecchio lieto romanzo caccia partire partire mano danza latte latte topo topo giocare giocare conservare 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 capire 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 nonno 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 colla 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 maiale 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 cavallo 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 matita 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 cavallo sedicare vivo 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 vi colore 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 Conservare Conservare Capire Capire Nonno Nonno Colla Colla Maiale Maiale Cavallo Cavallo Cantare Cantare Matita Matita Vivo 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 Colore Colore Piatto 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 Trasportare Trasportare Eroe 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 Raccogliere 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 Chiamata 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 Bagnato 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 lento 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 leggere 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 giovane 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 piatto piatto trasportare trasportare eroe raccogliere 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 chiamata chiamata verdura verdura bagnato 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 lento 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 leggere leggere giovane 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 piede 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 mucca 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 astuccio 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 dentista catturare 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 Dire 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 Verdi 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 Gesso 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 Marmellata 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 Piede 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 Bocca Bocca Tesoro Tesoro Astuccio Astuccio Dentista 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 Catturare Catturare Dire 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 Verde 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 Gesso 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 Marmellata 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 Aula Povero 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 Aula Aula. Pensare. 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 Cibo. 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 Ginocchio. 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 Capo. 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 Assetato. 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 Cucinare. cucinare cane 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 prima povero povero aula aula pensare pensare cibo cibo ginocchio ginocchio capo assetato assetato cucinare cucinare cane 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 prima prima male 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 aquila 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 buco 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 solo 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 costa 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 crescere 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 Lavoro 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 Pompiere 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 Forbici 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 Caramella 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 Male Male Aquila Aquila Buco Buco Solo Solo Costa Costa Crescere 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 Lavoro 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 Pompiere Pompiere Forbici Forbici Caramella Moneta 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 Vendere Vendere Colpire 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 Visita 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 Patata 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 Sandwich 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 Stivali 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 Brutto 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 Aiuto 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 Moneta Moneta Vendere Vendere Colpire Colpire Visita Visita Patata Sandwich Stivali Brutto Brutto Restare Restare Aiuto Aiuto Preoccupazione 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 Messaggio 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 Nonna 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 Costoso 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 Capre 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 Grigio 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 Copia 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 Dare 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 Ciotola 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 Camicia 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 Preoccupazione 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 Messaggio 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 Nonna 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 Temperature Emilia Capo Costoso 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 Capo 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 grigio coppia coppia dare dare ciotola ciotola camicia punto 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 abiti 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 arrivo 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 programma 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 pasto pasto pulito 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 giallo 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 molto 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 nipote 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 arrabbiato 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 punto punto abiti abiti arrivo arrivo programma programma pasto pasto pulito pulito giallo giallo molto molto nipote nipote arrabbiato arrabbiato vivere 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 tirare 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 fiore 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 godere elefante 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 veloce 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 valsto palestra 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 ufficiale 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 vivere vivere tirare tirare fiore godere elefante insegnare insegnare veloce veloce grande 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 palestra palestra ufficiale ufficiale tutti e due tutti e due tutti e due alt alt alto alto gomma gomma per cancellare gomma per cancellare gomma gioia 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 giù giù sedia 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 risposta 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 morire morire riempire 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 giacca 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 tutti e due tutti e due alt alt alto gomma per cancellare gioia gioia Giù Giù Sedia Sedia Risposta Risposta Morire Morire Riempire Riempire Giacca Giacca Immagine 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 Dente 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 Valle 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 Scarpe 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 Volpe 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 Bella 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 Volare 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 Tenere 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 Scrivi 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 Taglio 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 Immagine Immagine Dente Dente Valle Valle Scarpe Scarpe Volpe Volpe Bella Bella Volare Volare Tenere Tenere Scrivi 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 Taglio Taglio Adesso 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 Venire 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 Bene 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 Delfino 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 Nel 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 Contanti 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 Fortuna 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 Zanzara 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 Sporco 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 Pranzo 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 Adesso Adesso Venire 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 Bene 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 Delfino Delfino Nel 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 Contanti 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 Sporco. Pranzo. Pranzo. Figlie. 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 Memorie. Memoria. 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 Cravatta. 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 Uovo. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Presto. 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 Braccio. Braccio. Braccio Braccio Fresco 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 Occhio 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 Pannavolo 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 Figlia Figlia Memoria Memoria Cravatta Cravatta Uovo Uovo Braccio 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 Fresco Fresco Occhio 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 Pannavolo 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 Correre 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 Pannavolo Saltare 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 Piccolo Animale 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 Mucca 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 Votazione Pagare Madro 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 Magro Correre Correre Gomito Gomito Saltare Saltare Facile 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 Piccolo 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 Animale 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 Mucca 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 Votazione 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 Pagare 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 Magro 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 Fabbrica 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 Viola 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 Poliziotto Poliziotto Scrivonia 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 Ottenere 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 Odiare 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 Presto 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 Modificare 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 Madre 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 Imparare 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 Fabbrica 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 Viola Poliziotto Poliziotto Scrivonia Scrivonia Ottenere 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 Odiare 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 Presto Presto Modificio Modificare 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 Madre Madre Imparare. Imparare. Hanedra. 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 Il petto. Il petto. Il petto. Il petto. Pantaloni. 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 Difficile. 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 Nero. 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 Destra. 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 Insegnante. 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 Gonna. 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 Gli sport. Gli sport. Gli sport. Gli sport. Medico. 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 Hanedra. Hanedra. Il petto. Il petto. Pantaloni. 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 Difficile. Difficile. Nero. Nero. Destra. Destra. Insegnante. Insegnante. Gonna. Gonna. Gli sport. Gli sport. Medico. Medico. Dito. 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 Trigione. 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 Guardia. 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 Acquistare. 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 Parlare. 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 Corpo. Corpo. corpo corpo dispessore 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 bere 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 presente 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 invitare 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 Dito Dito Prigione Prigione Guardia Guardia Acquistare Parlare Parlare Corpo Corpo Dispessore Dispessore Bere Bere Presente Presente Invitare Invitare Spalla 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 Famiglia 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 Passo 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 Spalla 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 Blu Spalla freddo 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 foresta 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 pollo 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 in giro in giro in giro spalla spalla famiglia famiglia passo passo dormire dormire zia zia blu blu freddo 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 foresta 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 pollo pollo in giro in giro in giro in giro viaggio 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 aspettare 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 Gamba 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 Dopo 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 Rompere Serratura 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 Passaggio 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 Orgoglio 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 Viaggio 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 Aspettare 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 gamba gamba dopo dopo rompere rompere serratura passaggio passaggio orgoglio orgoglio infornare infornare sopra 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 borsa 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 su enorme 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 selvaggio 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 finire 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 maiale corto corto basso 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 paura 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 sopra sopra borsa borsa su su enorme enorme selvaggio finire finire maiale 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 corto corto basso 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 paura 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 perdere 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 turno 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 dipingere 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 cappello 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 Piano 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 Coltello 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 Uso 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 Speranza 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 Calcio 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 Indossare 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 Perdere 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 Turno Turno Dipingere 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 Cappello Cappello Piano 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 Coltello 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 Uso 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 Speranza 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 χ